La scherma richiede un pensiero rapido, immobilità, equilibrio e controllo muscolare. Dobbiamo risolvere questo problema, non credi? Io credo di sì! Io sono la più grande atleta della torpaglia, tre volte vincitrice e leve, il guanto bianco alla spada, occhi blu, felice spirito, guanzi ancora rosse per l'incontro lei, che ha mostrato a tutti i fiorettisti d'Europa la punta del suo tocco, creatura femminile dei tempi moderni. Ha difeso senza sforzo l'indivisa di scherma, guarda, lei porta bionde crecce e vi lega intorno una fascia bianca, occhio blu, cranio tedesco, grazia della giovinezza nel suo contegno, una solida ragazza dell'animale, che combatte come combatte il diavolo. Golden e la pionda nuova, scelta, bruciate la mia medaglia, ottenuta con lo sforzo e con me. Di odore! e salutetevi fottiti fiore fottiti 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 maledetta io sono io sono un uomo e io e io voglio voglio restare un uomo per tutta la vita e io sono un uomo e io sono un uomo no non ho una voce strana ma non lo so sarò un po' stanca e io sono un uomo e io sono un uomo seppellite i vostri lunghi cortelli seppellite i vostri lunghi cortelli incarni giudeo ma com'è che ti chiami dico veramente vai buonanotte gioia gioia a fianco la divina figlia dell'elisio tu ci unisci con la fiamma dalla sommità del cielo il tuo affatto ricongiunge chi violenza disuni noi vivremo tra fratelli sotto un'ala di bontà il tuo affatto ricongiunge chi violenza disuni noi vivremo tra fratelli sotto un'ala di bontà diciamo